Easy Go E' un androide che ha inciso su una droga E' degli altri che ha preso la bambina di un ostaccio E' buio Dove? Dove sono? Sono un deviante Come te Devi aiutarmi Voglio andare a Jericho Non riconosco la tua voce Non sei uno di noi Non chiederò mai dove si trova Jericho Ora lasciamo in pace Chiediamo che ci vengano riconosciute dignità Speranze e diritti Insieme Possiamo vivere in pace E costruire un futuro migliore per umani e androide Questo messaggio è la speranza di un popolo Voi ci avete creati E adesso è il momento di renderci liberi Chiediamo che ci vengano riconosciute dignità Speranze e diritti Chiediamo che ci vengano riconosciute dignità Che c'è Bill? Tu chi sei? Va tutto bene Tranquillo Marcos Sei tu? Mi hai abbandonato Non avevo scelta Ci avrebbero uccisi Starai bene Ti riporterò a casa Ma devi dirmi dov'è Jericho Dobbiamo andare Jericho? Ah sì Sì, certo Marcos Sei tu Marcos Non lasciarmi di nuovo Marcos Non farlo Ho sognato questo momento dal primo secondo in cui ti ho visto Non lo faccia, Gavin Io so come fermare i devianti Sei fuori dal caso E ora Diventerà per sempre Sì, certo Sì, certo Sì, certo Sì, certo are YOU I Sì Che è successo qui? Qualcuno qui ha piccato il suo pennello. Oh, guarda. Date l'allarme, ora! Grazie a tutti.